Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Nessuno come te può capire il desiderio di maternità che brucia nel cuore di una donna. Tu, o Sant'Anna, hai avuto la gioia di portare nel grembo la figlia immacolata, la donna scelta da Dio come culla del mistero. La tua maternità è stata crocevia della salvezza. O Sant'Anna, la tua intercessione di madre si unisca a quella di Maria, tua figlia, per ottenere il dono di una creatura nei cui occhi possa vedere il sorriso del Creatore e sentire la benedizione dell'Eterno. O Sant'Anna, raccogli il gemito delle donne, l'attesa delle spose e la speranza delle mamme e insieme a Maria consegni a Gesù l'invocazione di una pentecoste sulle famiglie per ritrovare l'amore divino nell'amore umano. Sant'Anna, sposa e mamma benedetta, prega per noi, prega per tutte le mamme e per tutte le famiglie del mondo. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sant'Anna prega per noi.